Vai avanti bene va ti viene qua a riprendere? il zingaro deve aiutarmi a venire via che mi pianto, sta già riprendendo lo zoom qual è? già funziona ma vieni giù o vuoi la sigaretta? va Grazie a tutti. Grazie a tutti. Sono salito ma mi sono fermato lì, poi ci ho aperto e si è drizzato, ma miracolo. No, se la metti lì ti pianchi contro la pianta. La vicina lo allontani dopo. Guarda, guarda, guarda. Grande carrierista. No, non lo riprendi? È brutto lì. Fa più quella pianta. Ah, voglio dire. Guarda, guarda. Guarda. Guarda, guarda.